12 marzo 1863. Nasce a Pescara Gabriele D'Annunzio, scrittore e simbolo del decadentismo italiano. Nel 1879 pubblica la sua prima raccolta di poesie, Primo Vere, e 10 anni dopo Il Piacere, il suo primo romanzo. Nel 1915 si arruola per la Prima Guerra Mondiale e al termine del conflitto si fa portavoce del malcontento per la vittoria mutilata, lo stesso che cavalcherà Mussolini per arrivare al potere. Nel 1919, con un clamoroso colpo di mano, la cosiddetta Marcia di Ronchi, occupa Fiume, da dove i suoi legionari verranno cacciati, nel dicembre 1920, per ordine di Giovanni Giolitti, senza alcuna reazione da parte di Mussolini, che ormai considera D'Annunzio un peso. Deluso dalla politica, si ritira nella sua villa di Gardone Riviera, il Vittoriale, dove muore nel 1938. Nella cala tranquilla scintilla, in testo di scaglia come l'antica lorica del catafratto, il mare sembra trascolorare, s'argenta, s'oscura. A un tratto, come colpo di smaglia l'arme, la forza del vento l'intacca. Non dura. Nasce l'onda fiacca, subito s'ammorza. Il vento rinforza, altra onda nasce, si perde come agnello che pasce pel verde. Un fiocco di spuma che balza. Ma il vento riviene, rincalza, ridonda, altra onda s'alza nel suo nascimento più lene che ventre virginale. Palpita, sale, si gonfia, si incurva, s'alluma, propende. Il dorso ampio splende come cristallo. La cima leggera s'arruffa come criniera nivea di cavallo. Il vento la scavezza, l'onda si spezza, precipita nel cavo del solco, sonora. Spumeggia, biancheggia, si infiora, odora, travolge la cuora, trae l'alga, l'ulva, s'allunga, rotola, galoppa, intoppa in altra cui il vento die tempra diversa, l'avversa, l'assalta, la sormonta, vi si mesce, s'accresce, di spruzzi, di sprazzi, di fiocchi, d'iri, di ferve nella risacca, par che di crisopazzi scintilli e di berilli viridi assacca, o sua favella, sciacqua, sciaborda, scroscia, schiocca, schianta, romba, ride, canta. Accorda, discorda, tutte accoglie e fonde le dissonanze acute nelle sue volute profonde. Libera e bella, numerosa e folle, possente e molle, creatura viva che gode del suo mistero fugace.